E quest'ora qui non taglia stella è l'ora di Yuga, Parti è l'ora. Dampara, E dunque l'ora di Giuseppe Antoni. Giughiamo insieme. Saluti a tutti, grazie per essere con noi non via Stella, giochiamo i Sapientoni tutti i seri a Salvetti e ora giochiamo con la squadra di Legione d'Onore di Corsica Suttana, Marc Monferrini, Bernard Marcheler, André Flori, salute. Buonasera. Salute. Non sapevo mica anche che c'erano due soci, André. Ci due soci, uno rappresenta tutti i decorati della Legione d'Honneur e la società dei membri della Legione d'Honneur. Et dopo time DPLV décorés au péril de leur vie ou ils ont fait une action d'éclat pour pouvoir obtenir la décoration. Ci sono due maniere di ottenere la Legione d'Onore, dunque, ci vuoi sapere. Ecco, e ti la gioca stasera contro i Subranacci, una squadra chiamata squadra Cardinca, Bernardo Cesari, Antonio Costa e Marialina Tadei. Salute! Salute! Marialina, parlatemi di questa squadra. Allora, questa squadra rappresenta un paesolo che si chiama Gardu, che si trova non ai monti sopra Bastia e che a principio dire a Bastia. Ah bon? E dopo parlavano in Bastia Portucardo, in 1368 l'Omelina ha cominciato a costruire la cittadella di Bastia che dirà a Bastia e che è divenuto Bastia. Hanno rubato la città qui. E anche a Gumuna. Dunque la capitale Bastia ci ha rubato anche a Gumuna. La Suprana è Cardo. Siamo noi. Si impara tutte le sere. Adesso, e io voglio salutare me Sapientona a me. Patrizia Gatacega, salute. Salute. Ci sono i Sapientoni qui, Misi bare. E per questo mi pare, dunque, chi ha Gidadella io Bastia si chiama Terranova, perché è stata la seconda Bastia. Posto che Portugaldo era la prima. E ti capito perché io non posso fare nulla senza Patrizia? E non posso manco giocare finesia. Posso cominciare ancora a raffica. Allora, a raffica, ti capito no, ma ci vuole rispondere il più presto possibile, te la risposta, perché non tu funzo, eh? Se mi pronti, rispondete bene, 20 punti. Prima domanda. In Corre di 2017 sarà introdotta la moneta corsa, ma come si chiamerà? Soldi corsi. Soldi corsi. Risposta buona. Ce la campa a spendere tutti questi soldi. Chi personaggio eroe di Vigurette è un sceriffo che tira più presto che a sua ombra? Cardinca. Lucky Luke. Fortunato Lucky Luke. Risposta 1. Creato da Luigi Gumoristi nel 1947. E continua di eso storie. Qual è l'allenatore di GFCA Volleyball? Frédéric. No, non picchiato. Frédéric Fernandez. Mica Fernandez. Frédéric Ferrandez. Che è un amico che usa l'auto. Risposta buona. Si aspettavano a parlare di ballone, eh? Beh no. Che continente è Zanusano ricoperto da giacere? Giacere, già riesce. Non so che non picchiate i primi. Ma appoggiate a Vindi a domanda, mica a mezzo. mica? Allora, risposta. Il tape avant. Allora. Posso avere la risposta? Antarctica. Antarctica, anche sai che la risposta, allez, ça va. L'Antartico. L'Artico.
Ma aspettate a fin di domanda, Io ho aspettato fino a Diagumo. sennò vanno a non parere un fondo. È presidente della Lega Corsa di Scacchi. Oh, sì. Babà, Oui. il riflesso. Allora, Leo Battesti. Leo Battesti, risposta una. Via di amica? Oui, No, che canubiciato prima. Faut plus avant. Gli scacchi, Leo Battesti, usaludemo e francamente il lavoro che l'ha fatto di democratizzazione in studio, donde non so quante scuole corse, organizzando tornei, trazideli internazionali, ha fatto anche campioni di scacchi in Corsica, si spiazzano di noi, dunque proprio qui ha fatto un lavoro tremendo e lo ringraziamo e lo salutiamo. ecco, è fatta. Allora, bon, via di abbiamo profondo, un minchetta di mica, ma il primo che picchia, è lui che si accende e dunque l'altro è bloccato. È così la fa. Boh, ma conto, avete 20 punti comunque, eh? Anni 80 punti, siete in testa per ora. Si riveglierà. Per ora. Tutto la scambiava, ne sono sicuro, ancora varia via. Allora, a varia via. Una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Riflettete, rispondete bene, pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E la cominciamo con voi. Allora, rappresentazione coreografica di confronti tra i mori e i cristiani. Si parla di amoresca, l'arabesca o l'occhiaocchio. Moresca. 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 amoresca. Amoresca. Amoresca, risposta buona. Amoresca, con trompette, tamburi, eccetera. Tocca a noi. Chi è un componente principale di Cargolata? Si dice così, Patrizia? Chi è Gargulata? La Cargolata, uno dei cibi più popolari in Catalogna. Allora, Tra- seria, è l'umaghe, i muscoli o le sardine? Le sardine, le sardine. C'est quoi les mots? Les escargots et l'omac. C'est dit lui. Dis-le, ma. Et l'omac. C'è mica bisogno. E lumache. E lumache. Les escargots. Conoscete sa sosola, dunque, eh? Risposta buona. Conoscete la gargulata? La conoscete? L'avete mangiata? Mangiato il l'umaghe? Sapete come la si fa? Oui. Allora, dite già Me appena. ne ricordo più. Boh. O si facciano sfrigge e l'umaghe. Non mi rigetto, non si era mica tutto il mondo. No, ma io dico per quelli che vogliono cucinare quella famosa gargulata con l'umaghe e gorse. Dunque si facciano sfrigge e l'umaghe, si facciano belle sbavacciula, quando non c'è più bavacciula che chi soccotte, ma si facciano coge con strutto. E a fora misura che le goge non si lampa o strutto sopra, provando a farlo entrare all'umaga, vede, Laurent? Oh, madonna. Dunque, ne manca appena raso, ma di buono, deve essere buono. Allez, la risposta è buona. Tocca a noi, ma parla appena di storia, in questa varia via qui. Chi paese associato a Francia e a Gran Bretagna formava ciò che hanno chiamato la Triple Entente, era vicina alla Prima Guerra Mondiale in 1914. Allora, chi paese ancora a Francia e a Grande Bretagna? Dunque, qua a Francia e a Grande Bretagna erano gli Stati Uniti d'America, a Russia o l'Italia? A Russia. A Russia, la Triple Entente, Grande-Bretagne, France, Russie. Risposta buona. Ah, di sicuro, a Russia. E dunque questi 3 paesi avevano siglato accordi militari, non so di UEFA alleanza. Dunque, in 1893 tra a Francia e a Russia, in 1904 Francia e Grande Bretagna, e in 1907 Russia e Grande Bretagna. Dunque dopo hanno fatto ciò che si è chiamato la Triple Entente, la triplice intesa. Lì. E poi dopo c'è stata la guerra, eccetera, eccetera, eccetera. L'ultima domanda di sta varia via. U Porticciolo è a marina di un paese di... Allora, di Luri, di Cagnano o di Dumino? Cagnano. Cagnano. Risposta buona. Cagnano. Conosciuto
per il paese Madinu, per Zomarina, Borticciolo, un piccolo borto di pesca tradizionale, ma due leggera tempi va, un cantiere navale, due libertini armavano i battelli che partivano per l'America e di un paese e un nostro amico Gerardo Romi di Cascavecchi a pesca e lo conosce. Conosce assai, di sicuro. Allora, ne siamo a 60 punti, Riccardini che contunque. 120 siete sempre in testa per la Società Legione d'Onore. Allora, abbiamo salutato in pubblico stasera una bella squadra di Bastia, le Tango Bleu, salute. Continuiamo e giochiamo a Trappola. Ecco, giochiamo a Trappola, domande preparate dai nostri candidati. Ma la cominciamo con la squadra di Cardin, che dunque è originaria di Cardo, la prima città di Corti. Sura, non mica prima, ma che ha origine di Bastia. So così, e muda parlare giusto appunto di Cardo, perché mica. Allora, ascoltate bene, chi è lei tra il signore italiano Brambiglia e Mr. Cunningham e il paese di Cardo a fine del XIX secolo? Dunque, trasidre... Chi c'è lei tra l'italiano Brambiglia, Mr. Cunningham e il paese di Cardo? Ci ho laissé Cardin per conoscere la risposta qui, mi si pare. Quel est le lien Non. entre Cunningham E come no? et Cardo? Chi è lei tra questi due personaggi Quel est le lien? e il paese di Cardo? Allez, una risposta o no? Ils se sont rencontrés à Cardo. Si sono incontrati a Cardo. Può essere. Perché mica? Ma si sono scontrati in Cardo, ma non è mica risposta, Bernardo? No, non è mica No, risposta. chi ha risposta? A lei a mina di rame e di carto. Perché Brambilla l'ha troppo. La mine de cuivre, perché? E verso 1850, e quella di un cardo con il signore Danet che aveva terreno, e ha trovato ferro e rame. E dopo, 30 anni dopo, c'è un inglese che si chiama Cunningham, che aveva a mina di Olmetta di Gap, di Gabigorsu, e che ha fatto a minera in cardo di rame. Ecco pa lei, abbiamo imparato qualcosa di storia di Cardo, bravi, e vi ringraziamo. E si può dire di noi che a Gorsi, giusto appunto, era un paese dove i mineri erano assai importanti e che era un'economia che tenia quantunque un paese che ora, disgraziosamente, si ne va più. Ecco, i Cardini che hanno parlato di Cardo, dunque la Società Legione d'Onore ce l'ha parlato di Legione d'Onore. di storia. Come vuoi, di storia. Di storia. Allora, in che città di Corsica si può rinvivere a fiamma di Legione d'Onore? In che città di Corsica si può rinvivere a fiamma di Legione d'Onore? Una città. Una città. Ci dai. Passeriamo prima, reso presenti, no? È più la scommessa che penso piuttosto corti, no? Piuttosto corti, Che invece che calvi. invece di calvi. Corti invece Corti di o calvi, Bon, allora mica regretti, No, No, di mica Aiaccio. regretti. Infine, Legione d'Onore, Napoleone. Aiaccio. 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 Era semplice. E mica Pasquale Bauli che ha inventato la legione. Ci puoi spiegare appena? A Viame si trova non sa Piazza Foch, accanto a Meria. Sì. E tutti gli stati di Dio ci sono film ravvivaggi da Vlam in cui grognarda da guardia napoleoniana. D'accord. Come l'ivage? In Parigi. Come l'ivage le soldat inconnu? All'Arc de Triomphe. D'accordo. Perché non c'è tante città in dove si faccia fare. No, ce ne due, Aiaccio e Parigi. Aiaccio e Parigi, dunque. Avete cercato a Pensate, Conticcaviaita, no? Fa nulla, ci ha giù pensato dopo. Bon, avete 80 punti quantunque, hanno 140 punti, ma è quasi per non scambiare, Anche un sciapacapi.
cerchiamo una personalità con 5 indizi. Se avete un'idea, un primo indizio che rispondete bene, pigliate 60 punti quantunque. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio che vi daremo a Patrizia. Cerchiamo dunque questa personalità con il primo indizio di Patrizia. Allora, a un mistero attuale ci sono giunto tardi. Ho cambiato di vita quando 2 avioni si sono salvati in Antaedor e Bice di Manhattan. In 2 ho lavorato in quanto fiscalista, dunque era fiscalista, voilà, lavorato e ho visto 2 avioni che si sono abbattuti in Antaedor e dunque ho deciso di cambiare. Alors, De un'idea, Maison. Mariella. De Maison. Qual è su De Maison? Brava! François-Xavier De Maison, di elle. È che è conosciuto la sua storia, l'ha contata 6 volte. Di quantunque la fatica cambia proprio a viso non ta vita che lui aveva. Dunque, ce l'ha dit che sua mamma è San Fiorenzinca. Ghisoni di San Fiorenzo. E dunque, De Maison bulì a elle, i parenti erano dunque fiscalisti, o abo mi pare che lui fosse stato avvocato, dunque elle, per far piacere ai parenti, intrapreso si studi di diritto e si ritrovò a lavorare in un grande gabinetto in New York. E in 2001 da qui ha assistito proprio in diretto a suo scempio che c'è stato a Manhattan e le pigliate ha detto qui a movida no. Mineo ha seguito il corso Florent in Parigi, c'era dretto tu all'epoca con lui nu e ha fatto il suo primo one woman show. One man show. One woman? One woman? Patrizia Gatacega che fa il suo one woman show tanto. Scusatemi, sono abituata. Dunque, ecco, François-Xavier De Maison. François-Xavier De Maison, mezzo San Fiorenzinco, mezzo pinzuto, diremmo, che interpreta in un di modo meraviglioso il ruolo di Coluche, del film. Ecco, si può dire che è riuscito a in questa carriera che era un sogno bello, ma che era vata bello. Ecco, è attore, è un gustatore. Mezzo corso, dunque, avete pigliato 60 punti. Quantunque. Allora, A Barida. c'è un suspense a Gatacega. Avete capito? Allora, ci vuole 3, ci vuole rispondere, ma non ci vuole mica sbagliarsi, che così no vi cacciamo 10 punti e regaliamo l'altra squadra. Ascoltate un ritaglio di musica e datemi un titolo e un nome di un cantautore, ascoltate. I Cardinchi che hanno pigliato i primi. Charles Rocchi, E il titolo? Barretta Barretta Mija. No, non è mica il titolo, Barretta Mija, non posso mica accettare Barretta Mija. Agata Mija. No, Barretta Mija no. Non posso mica, il titolo è conosciuto il titolo di questa canzone. Pastore. Pier Pastore mio. Pastore. Non posso mica accettare perché c'è il pubblico che ha giocato a il Pastore è il titolo della canzone di Carlo Rocchi. Ça commence pas bien. Bon, questa qui la conoscete, ascoltate. Cardinchi. Téléphone. Com'è? Je ne dors plus la nuit. Allora, si state sempre i cantatori, ma mica i titoli. La bombe humaine. La bombe humaine. La bomba umana. Non ancora schiattata, risposta una. Siete stati in Ajaccio, Giusto una domanda. In quella squadra di Cardinchesi, è così che lo si dice? Cardinchi. Non c'è mica la squadra di Sufiantoni? No. No, ah, bon. Allora. J'ai mal entendu allora. Beh, trovate un titolo e un nome di un suo cantatore, canzone corsa di nuovo. Sotto il ponte ci luce la luna. Chantavir. Allora, Chantavir. ancora quale canzone?
Sotto lo ponte. Sotto lo ponte di Aranzona. Ma non è mica gente vera, dirà Lucien Bocognano. Bognano. Dice Montano, oui. Vous faites des politesses ou... Allez, un altro. Oh, ça c'est connu. Voilà, americano. Americano. Chi è che chante? C'est le napolitain? Non, mais comment il s'appelle? Attendez. C'est en Amérique et il chantait, c'était un Italien. Papa. C'est bon. C'est pas... Comment il s'appelle? Tu vuoi fare l'americano, c'est le titre. Tu vuoi fare l'americano? C'est le titre. Giusto, giusto, Prima, sì. je sais pas quoi. Prima quoi? La ete o no? Tu vuoi fare l'americano? Abbiamo capito. Prima, sono mica gay. Eh no. Allora, Danny Briand. on l'a été... No, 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 Danny wow. Briand, l'ha fatto in francese. Oui, française. Renato Carosone. Boh. C'est impossible à trouver. E sicura che noi conosciamo di più a Taobi. Di sicuro, Sì. di sicuro. Alors, on leur a donné 10 points. Allora. À nous, Bon, ascoltate sull'ultimo titolo. Allora, la squadra cardinca. ça, tu me dis. Tu me tues, là. Allora, Je pensais qu'ils allaient m'aider. chi ti attacca di Alors, cacchio Robert, c'est l'Erita Mitsuko? Non. Non. Bon, Ah, le jerk. oui, le jerk Tu di veux Rita danser Mitsuko, le oui, jerk? oui. No, dirà Thierry Hazard. Je sais pas qui c'est. On Allora, les a fait gagner. dai tu 130 punti quantunque, eh? Mais bon. Ma i nostri sapientoni di stasera, avete capito, quelli di lassù, di Legione d'Onore, con 160 punti, bravi! Ça a été serré. Allez, regali. I nostri vincitori hanno da poter leggere belli libri grazie al Journal de la Corse, fa belli regali co azogarta privilège l'invitation e profumarsi co creazione parfum d'empire. L'altri sanno da lica co i prodotti nostrali di cortica gastronomia. Stasera tutto sei giocato in musica, anche a gatta cieca. Volete giocare con noi? Sabientoni.tv o andate pure nella nostra pagina Facebook. Braio pubblico stasera e due belle squadre, bella partita. E ben inteso ringrazio la mia sapientona a me, Patrizia. Grazie a voi, buonasera. Basta rappa stasera, da qui una stundetta all'informazione non t'avvia, Stella, ci ritroveremo da qui a poco. Ciao. Venite voi, venite qui. Ciao.